Ai sensi delle norme previste dalla nuova legge sul consumo di stupefacenti, diamo ora pubblica lettura della Lista dei Drogati del Lazio. Lista dei Drogati del Lazio Abacot Ilario Abadelli Ginetto detto Ervarvola Abadessa Ezio Abagnale Indro detto Fettina Abaldo Ubaldo detto Equo Canone Aballe Amneris detta Lattosio Aballe Artemio detto Sola Abastante Silvio detto Ernia Abate Silvia Abbandonato Solingo detto Sfiga Abate Gioacchino Abate Ignazio detto Abate Abate Fratino detto Ermonago Abate Giovanni Giovanni detto Spallanzani Abate Mattei Ungo detto Pippa Abbragnano Moira Abbragnano Salvatore detto Vomito Abbramondato Osio detto Sconnesso Abruzza Antonia detta Dotto Abusalemme Paride detto Busa Abbiamo trasmesso Lista dei Drogati del Lazio Lettera A Ab Abbramondato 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 Abbramondato